Assh è serio, Fra... Si, si, c'è proprio gioco degli Assh Assh è tipo quella verde, no? Ah, un handicappato Non dobbiamo handicapparti Ti gesto molto quello là Il luce è handicappato Dov'è e mezzo handicappato Ragazzi, ecco, l'ora... se non stavo fanboya Nintendo Ti odio tu, ti stico sempre Scusi di te, Inca Stai sgravando Raga è andato sotto Raga c'è rimasto Ma cosa cazzo? Ma raga, c'è rimasto, c'è dall'ultimo neurone Come quel blocco di goscia era una bomba, io lo dico Aiuto Ah, fa male il petto Mauro, calma, ti stai calmo F*** che non registro questo Ma...